vado a farlo ah, per favore ah ma? no, no, rigiro a Lucia non la vi io vai, la fai da mezzo metro, qui dietro tu mai, Lucia, tu mai dietro vai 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 ancora Dimmi basta, no? Oh, vai Ti stai affundando Vai, ti stai affundando No, un bel oci, un bel oci Se mi fai così, basta, basta E Head우, rules Un bel oci E con molto oscuro ora basta, basta Eh? Non abbiamo messo Tu cosa quamotivano se cammini sopra sinistra piano e battigliano